Lei deve pensare al contesto che c'era in quegli anni. Questa corte del Mazzarol era l'isola che non c'era. Praticamente arrivavano dentro tipi come Max Solinas, ma non solo, poi avrà visto anche i nomi, arrivavano degli artisti che chiaramente nel pieno della loro creatività e nel pieno della voglia proprio di vivere e di lasciare traccia del loro segno. In quell'ambiente trovavano tutti gli elementi giusti per poterlo fare. Dicevo proprio a lui che il zio Angelo aveva la stalla lì vicino con una quindicina di mucche. Il giorno dopo, quando facevamo festa, la produzione del latte aumentava di conseguenza, erano allegri anche loro. Sì. Tutto qua, insomma. Ma era una cosa indicibile, sì, non si può narrare. Chi ha vissuto solo quegli anni là, anche soltanto di riflesso, penso anche tu, si renda conto di cosa c'era là dentro. Era la follia portata un po' all'esasperazione.